musica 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 fago del pri tu mica muori comunque fago del pri fago del pri fago del pri l'immortale lo chiamavano gg di mortale lo chiamavano del mortal man lo chiamavano come fago gg di mortale chiamavano ma mi ricordo che è stata punta ma tanta gente che sta mannaggia ma tanta gente che sta punta mannaggia è rottissimo quello per un culo russo che ho mai soro e te lo voglio non te lo vado ma fammi dare una mano alla mamma non è vero da quello urluto ma cazzo ma di chi ma devo fai cazzo tu guarda che tu mi hai sparato a me ma non tu bravo paco cazzo vado a bere a me piace fare sesso stavolta non l'ho fregato a german i tu donno si vabbè guarda quest'animale va mannaggia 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 Ma se ora io facessi cadere tutti sarebbe un vero peccato, vero? Vai, fallo, fallo. Non è morto? Oh no. No, non ci credi, come ho fatto a non morire quell'altro? Ah, fai per me, come la faccio io analizzata? Vedete io come scendere qua? Infatti non devo scendere. Sì, c'è? Fai per me, ti fai dritti con le... Cosa fa? Cosa fa? Oddio. La culo è domadissima. Bravo, Paco! No, ma era rimasto solo Jem'an. Pensavo che era rimasto pure Paco. Guarda che era Paco. Paco è rimasto. Oh no. A me no, ci sono proprio che ha rotto con la tua cima sotto la scala, come al solito. E allora ti sesso ho fatto cadere. Insomma. No, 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 no. No, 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 no. Già mi ha nulla, non muro. Già mi ha nulla, mamma mia. Già mi ha nulla. Mannaggia. Mannaggia, non mi ha ingarnito, veramente. Guarda, non mi ha ingarnito, guarda, non mi ha nulla. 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 Ma che cosa sta combina? Ma non mi ha detto, non mi ha detto. Mamma, gli effetti è morto. Cosa vuole che per me non ve l'ho sciolta? Sì, ma non mi ha detto. ritorno Dio e che sa che io con tre colpi ho deciso eh tu muori, tu qua ci inducendo colpi con un rumore tu non muori io lo fermo un attimo ma io non muoio ma tutto tutta la marona me sta ci parando tutto e tre mi sta ci parlando, incredibile no io ero fermo nel caso da me pur che le dritte a me vettura un aree del faranno ma lo sento tre tanti questo è fatto perché sono stato del primino no vabbè io ci spara tanto a quello che stava diversi da scena Se ti lascio aperto dietro non è che non ti sparo Ah mamma mia, non è che non ti sparo quando ti sparo quando ti sparo Ma che boso Non è che non me lo faccio, non me lo faccio, non me lo faccio Non voglio sparare Eccolo qua Eccolo qua Eccolo qua Eccolo qua Oh mamma mia Ciao Ciao No no, papà con il sapopo mi persegui tanto Non vedete non troppo stolti Allora spera addio che Allora Stai giudando la posta Ah No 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 Non so come sei più col boot No Che brutta razza Non so come sei più col boot No ma Giama veramente è girato Ero a tutti coi Enrico Di un buggerissimo Bucci duecento Ahahahah Ele è il giocats per il riuscito Ahahahah Che uè Ahaaaaa Dove nevole era scritto Ahahah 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 Adesso trovi perdiamo dai, no non è vero scherzo Che gli audio è bellissimo, qua non stiamo a fare questa costante Che ti amo ma tutti stanno andando a me quando non mi vengono No, ti stai mirando a me 4-1 No, non c'abbiamo altro Ma buca, te ne esce già va indietro Che è un po' come spezza Che è il kill mo Un po' a riuscire Mamma mia mamma mia, ho giù veramente, non giù a giù Ma rollo, non giù ma rollo Ma basta, basta, Darkshid ho dagli ultimi balli Sto facciando due bianco Darkshid Basta, ma loro non sono sti bianco 4 volte Ma del mio guarda, come salamate No, no, in realtà che stai bianco L'arrivo era più bianco dell'ombra, non so cosa Non c'è, non c'è, non c'è Non c'è, non c'è, non c'è Non c'è, non c'è, non c'è Mamma mia, è fastidio Oh, già Non c'è, non c'è